C'era un principe azzurro talmente brutto, ma talmente brutto che ce ne rentola è tornata a casa alle 22 Non accompagno più mia figlia al nido, sarà mica da sola Mia nonna ha 60 anni per tenersi in forma, fa un chilometro tutti i giorni Adesso non è 92, non sappiamo dove cazzo è andata Il mio allenatore ha detto che squadra che vince non si cambia, adesso puzziamo come caproni Sono il settimo Sono uscito con un'aranciata, gli ho promesso che ho trattato bene, ma lei non l'ha bevuta Al mio gatto non gli piace la cassetta, infatti piscia sul cd Ha fatto un droga a parte in paradiso, Matteo ha portato l'ashish mentre Pietro ha portato la cocaina Mentre Giovanni ha portato la maniuana e giù dai carabinieri Un mio amico e senza un braccio, poverino, l'hanno fermato I carabinieri gli han dato la multa perché non teneva la destra La minore Il cane che mangia la suocera è veramente fedele Dio Dio poverino è morto in un sottomarino, era abituato a dormire con la finestra aperta Ho passato tutta la notte in spiaggia perché mi hanno chiuso nell'ombrellone Questa è vera Le donne sorde fanno poco l'amore perché non se la sentono Il sud ha dato Natalia, Pippo Baudo, mentre il centro ha dato Roberto Benin, mentre il nord ha dato Natalia I fichi d'India, guarda come siamo gonciati